Firenze, 1513. Un uomo, seduto alla sua scrivania, scrive quello che diventerà il manuale politico più famoso della storia. Il suo nome? Niccolò Machiavelli. Il suo libro? Il Principe. La sua reputazione? Complicata. Ma chi era davvero questo signore che ha dato il nome all'aggettivo machiavellico? Nato a Firenze nel 1469, Niccolò Machiavelli non era un principe, non era ricco e non era nemmeno particolarmente fortunato. Era quello che oggi chiameremmo un funzionario pubblico. Ma se Machiavelli fosse qui oggi, cosa ci direbbe sulla situazione del suo tempo? Cara mia, era un casino totale. Francesi che scendono da nord, spagnoli che salgono da su, il Papa che fa guerra, i principi che si tradiscono. L'Italia era come una pizza tagliata in 20 pezzi e ognuno voleva il pezzo più grande. Io osservavo tutto questo e mi chiedevo come si fa a governare in questa confusione. Nel 1512 cambia tutto. I Medici tornano al potere a Firenze e Machiavelli viene licenziato. Peggio ancora, viene accusato di congiura e torturato. Qualche corda? Qualche peso? A proposito di Medici, se volete approfondire la storia di questa grande famiglia italiana, potete guardare il video dedicato proprio a loro che trovate come sempre qui in alto nella card o giù in descrizione. Liberato, ma rovinato, si ritira nella sua villa di campagna ed è qui che nasce il Principe. Immaginate la scena. Un ex diplomatico di 44 anni, politicamente morto, che passa le giornate a giocare a carte con i contadini locali. Ma la sera tornavo a casa, entravo nel mio studio e mi spogliavo di quella veste quotidiana, piena di fango e di loto. Mi vestivo di panni reali e curiali e così vestito decorosamente entravo nelle antiche corti degli antichi uomini. Così Machiavelli descrive il momento magico in cui ogni sera si trasformava da contadino a pensatore, leggeva i classici, dialogava mentalmente con gli antichi e scriveva. Il Principe non è solo un manuale politico, è il grido di un uomo che vuole ancora contare, che vuole ancora servire la sua patria. Ma, e qui c'è la cosa più interessante, questo non è un romanzo, non è una poesia, è un manuale pratico, come un how-to del Rinascimento, ma invece di come cucinare la pasta, era come conquistare e mantenere il potere. Ora, se Machiavelli fosse qui e qualcuno gli dicesse: «Maestro, io voglio essere amato dal mio popolo», lui risponderebbe così: «Bello, ma dimmi una cosa, è meglio essere amati
o temuti? Tu dici amati? Sbagliato. Ascolta bene. È molto più sicuro essere temuti che amati. L'amore dipende dalla volontà degli altri. La paura dipende da te. Non è cinismo, è realismo. Io non scrivo come dovrebbe essere il mondo. Io scrivo come è il mondo. Machiavelli, Il Principe, stabilisce delle regole precise e qualcune. Primo, un principe deve saper usare due nature, quella dell'uomo e quella della bestia. Come dice il proverbio, bisogna essere volpe per riconoscere le trappole e leone per spaventare i lupi. Secondo, non mantenere sempre le promesse. Lo so, sembra brutto, ma ascoltate bene. Un principe prudente non può e non deve osservare la fede quando questa osservanza gli torni contro. Terzo, la fortuna conta, ma non tutto dipende da lei. La fortuna è come un fiume. Se non costruisci gli argini quando è calmo, ti travolge quando è in piena. Attenzione! Machiavelli non ha mai esplicitamente scritto il fine giustifica i mezzi, ma il concetto c'è. Lui dice che un principe, per il bene dello Stato, può fare cose che per un privato cittadino sarebbero sbagliate. Ma cosa risponderebbe Machiavelli a chi lo critica? Sentite, belli miei, voi preferite un principe buono che lasci il paese nel caos? O un principe duro che porta ordine e prosperità? Si giudica dalle conseguenze, non dalle intenzioni. Attenzione! Non sto giustificando la dittatura, sto spiegando come funziona la politica. Io non invento le regole del gioco, io le descrivo. Machiavelli ama fare esempi concreti. Il suo eroe? Cesare Borgia. Ecco un tipo che sapeva il fatto suo. Altri modelli? I romani antichi, ovviamente. Per Machiavelli, Roma è la scuola di politica perfetta. 500, e dico 500 anni dopo, il principe si studia ancora nelle scuole, nelle università, si cita nei film, si discute nei talk show. Perché? Beh, perché Machiavelli è un po' ovunque, i suoi pensieri sono un po' ovunque. Potreste sentire un politico moderno dire «in politica bisogna essere pragmatici», o un CEO, un amministratore delegato dire «il mercato non perdona i sentimentali», un allenatore dire «vincere è l'unica cosa che conta». Insomma, lui aveva capito qualcosa di universale sulla natura umana del potere. Certo, Machiavelli ha avuto anche tanti nemici. La Chiesa lo ha inserito nell'indice dei libri proibiti. In Inghilterra lo chiamavano Old Nick, cioè il diavolo. Ma cosa? Cosa ho fatto di male? Ho detto solo la verità. È colpa mia se la politica non è una scuola materna? Il problema è che molti hanno letto solo pezzi
del libro e non il libro completo. Hanno preso le frasi più forti e hanno dimenticato il contesto. All'inizio ho menzionato l'aggettivo machiavellico, che ancora oggi utilizziamo in italiano. Ma cosa significa? Machiavellico significa astuto, calcolatore, senza scrupoli. Ma è giusto? Machiavelli era davvero un cinico senza morale? Allora, va detto, in realtà Machiavelli amava la sua patria. Il principe è dedicato a, pensate un po', Lorenzo de' Medici, con la speranza che potesse unire l'Italia e liberarla dagli stranieri. Insomma, era un patriota, non proprio un cinico. Grazie, cara, grazie. Finalmente qualcuno che lo ha capito. Io volevo un'Italia forte e unita, non un mondo di furfanti. Allora, cosa ci insegna Machiavelli? Che la politica ha le sue regole, diverse da quelle della morale privata, che bisogna conoscere la realtà per cambiarla e che, come lui stesso scrive, gli uomini giudicano generalmente più con gli occhi che con le mani, perché toccare tocca a pochi, vedere tocca a tutti. In altre parole, tutti sanno commentare, pochi sanno governare davvero. E voi, dopo aver conosciuto un pochino meglio Niccolò Machiavelli, cosa ne pensate? Era secondo voi un maestro della realtà politica o un maestro del cinismo? Io vi lascio giudicare, ma ricordate, giudicate dai risultati, non dalle apparenze. Grazie maestro! Se questo video vi è piaciuto, non dimenticate anche di dare un'occhiata al video su Il Gattopardo, un altro grande capolavoro della letteratura italiana. In più vi spiego anche come si scrive una recensione di un libro in italiano, che può sempre tornare utile. Bene, spero che questo video vi sia piaciuto. Se è stato così, per favore lasciate tanti like che ci aiutano molto, iscrivetevi al canale se ancora non lo avete fatto, non dimenticate di iscrivervi alla nostra newsletter e al nostro canale Telegram per ricevere una notifica ogni volta che pubblichiamo un nuovo video e anche tanti materiali sulla cultura, sulla letteratura, sulla grammatica e l'attualità italiana completamente gratuiti. Non dimenticate poi di seguire l'Ernamo su tutti i social e visitare il nostro sito web lernamo.com se volete la trascrizione scritta di tutti i video che pubblico su YouTube. Ci sono tanti articoli proprio sulla cultura, sulla grammatica, sulle espressioni italiane. Con questo è tutto. Io vi saluto, vi aspetto prestissimo in un nuovo video.